Ciao a tutti ragazzi e benvenuti a questo nuovo episodio da parte di Fucking Games 3, io sono Lollo e oggi vi presenteremo Black Whale's Asylum Un gioco molto intrigante in cui noi siamo una bambina inchiusa in un manicomio, questi due devono essere i nostri genitori, mi sembra E il nostro scopo è quello di scappare, per cui cominciamo questo sogno da bambina Oh my god, oh, a doctor! Un inserviente, oddio mi stanno tenendo fermo Oddio, no, mi vuole sopra... ah no, no, speriamo di no Oddio, cos'è quella droga? Oddio No No No, lasciatemi, lasciatemi cantare Perché ne sono vero Sono un italiano Un italiano medio No, lasciatemi cantare Lasciatemi cantare Non sono stonato Non sono stonato Non sono stonata Non sono stonato Non sono stonata No, ti prego No, no Oddio, no Ok, siamo svenuti Oddio Oddio M per il menu Ok Oddio Ragazzi ci siamo alzati Oddio Mura psichedeliche Cioè noi ci... non è che ci mettono sul letto No, no, è troppo difficile metterci su No, no, sì Clrice Island Ok, overcome R게 Corri S Experienzi Unité La Sperience 과 il giochino qua è davvero carino è abbastanza intrigante dovreste... ok let's check this out mio dio ragazzi tutte ste muraco, tutte ste cose che ondeggiano qua vi siamo drogati fino a questo punto porca buzza wordings ecco, l'unico vincere alla ragazza ok, lì in fondo mi madre deve aver visto un inserviente non erano hey, tu cosa stai facendo Adam Kett non erano Sarà ancora l'inserviente Oh Cosa faccio? Esco Sto qua Non esco Vado a casa Non vado a casa Cosa devo fare? Mi dice l'inserviente Usciamo Un po' ci stiamo Ah Ah Shit Merda Un interruttore Spegni pure tutto Casta Meta Passo Scotia Ma Truff Mi ärt Mi Ufff... ... ... ... ... ... ... ... Non c'è ancora, secondo voi? Non ci sto capendo niente, anche questa grafica non aiuta. Non ci sto capendo niente, anche questa grafica non aiuta. Non ci sto capendo niente, anche questa grafica non aiuta. Non ci sto capendo niente. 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 Mio Dio ragazzi, tutta sta roba, si credica, ti uccide. Ragazzi, sono andando al Cico, è un labirinto in questo posto. Cosa, i bambini ci tenevano qua dentro? Merda, ficcati sotto, cazzo! Sotto! Madonna! Che ha visto il bastardo? Ma non ti dice quando ti vede sto pezzo di merda? Bastardo, vattene affanculo! Non mi avvisi neanche. Porca puttana bastarda. Mio Dio non si capisce niente, porca troia in sto gioco. C'è una bella bambina, brava e buona, mi chiusa in un manicomio! Ma perché sei da lui? Eeeh, indovina! Cazzo di problemi c'è questa bella bambina! Devo fare rumore! Eeeh! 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 Beh, eeeh! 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 Eh, eeeh! Oddio, ragazzo! Devo cazzo sono? Sono bloccato qua! Eeeh! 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 Oddio, ragazzo! Che cazzo di inservienti Vaffanculo Cazzo, mezz'ora sono bloccato qua dentro Sotto, m'ho visto, sotto, sotto Cazzo è lì, cazzo è lì Cazzo Merda, sta controllando sotto i letti Oh cazzo, sta venendo qua Oh merda, no, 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 cazzo sei brutto, sei brutto No, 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 sei brutto, sei brutto No, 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 sei brutto, cazzo sei brutto No, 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 sei brutto Sei brutto Cazzo Ma no Che cazzo sono? Ma dai, andate a cagare Riprovo ancora una volta Cazzo Cazzo Sotto! Sotto! È che non ci vede! Stavolta non ci becca il bastardo! Perché sono dentro la mia cella, pezzi di merda. No, c'ha beccato di nuovo il tizio brutto! Cazzo è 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 brutto! Minca se è brutto! No, non me stuprà! Non me stuprà! Vattene! Vattene! Stronzo! Vattene! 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 Vattene, satana! Vattene retro, pezzo di merda! Bravo, c'ho! Ne vedi dei coglioni! Chiudi sta minca le porte! Chiudi sta cazzo le porte! Bravo! Vattene fuori le coglioni! Bastardo, pezzo di merda! Oh, merda! Cazzo non è facile sto gioco ragazzi Dai bambina E' un corridoio Merda Merda vai sotto Vai sotto cazzo Vai sotto Dai che non ci ha visto Dai che non ci ha visto Pezzo di merda di inserviente Io riuscirò a scappare da sto cazzo di posto Hai capito? Oh no mi sa di no Ma ci proverò lo stesso Stronzo pastardo Shhh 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 Minchia sta bambina è mezza drogata Tutti i stimoli che ballano si muovono Una porta dritta Minchia quasi non ci credo Dai ragazzi dai Minchia ragazzi Che cazzo è impossibile Non so dove cazzo andare Questa è chiusa Questa è aperta Chissà perché Sospetto che il porto illuminato Sospetto che cazzo è un'altra Cazzo fanno a sti bambini Poi impazziscono Non so dove cazzo è un'altra Cazzo fanno a sti bambina è un'altra Cazzo fanno a sti bambina è un'altra Cazzo fanno a sti bambina è un'altra Minchia Che cazzo sii Uno studio Minchia che brutto Oh mio dio No La cella numero 14 Perché posso Ok Teniamo conto che la cella numero 14 Arribile Minchia Minchia Sta bambina è mezz'andata Ragazzi Minchia Troppo Ashes Fa male Bambina Minchia La scale Che è successo Oddio Spide Non ci credo Un'altra F**king Zona Sono arrivato a livello 2 Sono arrivato Sono arrivato Apri sta cazzo di porta Tutti sti passi Ti mettono confusione nella te Cazzo, che culo Bravo, vattene Grazie a tutti Sotto, vai sotto Porca troia, ci ha visto Ci ha visto Vaffanculo Ci ha visto, me lo sento Cazzo Merda Ci ha sgamato il bastardo Ci ha sgamato Porca troia È lo sto cimpa di minchia Su, chiami la ciolla Bastardo Ci ciami la bastarda Bastardo, le chiami la pasta È la stronza Minchia, sono una bambina furba Ci ha sgamato ragazzi Ragazzi ci ha sgamato Ci ha sgamato Il bruttore ci ha sgamato Ma vaffanculo Sei un cesso di merda Lavori qua Non ti vuole un cazzo di nessuno Minchia sei brutto Porca puttana Quanto mi fai schifo Minchia no Sei brutto davvero Eroina O è morfina Secondo voi è morfina O è eroina Commentate Va bene ragazzi Io direi che Come gameplay È anche durato abbastanza E che Beh Che ci ha catturato Un'altra volta E che Beh ragazzi Se il video vi è piaciuto Commentate Mettete un mi piace E iscrivetevi al canale Che ci sono tanti altri video Molto più belli E Basta Al prossimo video Da Lollo